Vedi che sei nel sfinante proprio, tu ti sei visto in orbita, sei in orbita oggi Non sai stare con i piedi per terra, diciamo la verità Ti onore averti qui, ma grazie di essere venuto Grazie a te, l'avevo letto, mi hai scritto su Twitter, io ti seguo su Twitter Sei un grande siciliano, ci onori, con il tuo coraggio Quanto lì è una storia bellissima, una storia bellissima Un giorno ci scontriamo da fiore, da fiorelle Ho ancora la tua foto autografata, stai lì Mi hai fatto una foto con la dedica Poi ha comprato il biglietto proprio, cioè tu sei proprio Cioè gli astronauti proprio non è che hanno l'omaggio Il popo al lupo, quando è che riparti? Cioè ripartirai tra un po', no? Non ti sento, perché sai con l'atmosfera, con l'aria Il suono In bocca al lupo per tutto Salutando te, saluto tutti voi Tutti gli astronauti siciliani Tutti voi astronauti siciliani In orbita